5 più 2 volte diventa 20 si 4 lunga molla 4 lunga molla e no 4 diventa dopo il buco 3 si destra 3 più diventa 3 tenere per si 3 corta e sinistra si destra 3 più con si sinistra 3 corta e destra 7 clap 40 vista anticipa dopo il buco tornantone destro lungo tornantone tenere per tornante pulito grazie